Ecco, il presidente Bonomi parla di obbligo vaccinale da valutare, lei cosa dice? Io dico che può essere una soluzione, però lascerei che questa soluzione la prenda il governo e l'Istituto Superiore della Sanità, che sono le persone, secondo me, che riescono a darci le risposte più specifiche e giuste. Tra le problematiche che vediamo, questa dell'aumento dei contagi è una problematica seria. Io spero che non si debba arrivare a soluzioni estreme, ma a soluzioni, diciamo, positive, che facciano in modo che le nostre aziende possano continuare a lavorare. Le nostre aziende fin da subito, durante il primo, diciamo, lockdown, si sono dimostrati luoghi sicuri dove lavorare, e quindi abbiamo fatto di tutto per cercare di dare continuità alle nostre aziende. Se abbiamo pagato un conto, diciamo, salato anche proprio in termini di decessi all'inizio di questa pandemia, io penso che dopo tutto il nostro Paese si sia invece dato delle regole precise, organizzato, e io penso che anche in quest'ultimo frangente, cioè del Green Pass obbligatorio, sia stato affrontato con molta disciplina dalle aziende e dalle sue persone, e questo abbia fatto in modo che adesso non siamo nella situazione di Germania ed Austria. Cerchiamo proprio di non arrivarci.